Compliments. Merci. Di nuovo un applauso. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Poi ci sarà un'altra proiezione dopo cena, quindi questa è quella del pomeriggio. Magari Oui, voilà. Ok. Alors, si les gens ont envie de faire un petit commentaire, positif ou négatif, faire un petit dessin, il y a un livre qu'on va faire circuler, que je vais donner. Allora adesso farà circolare un libro per fare, compiti. se volete, un piccolo commento, un disegno, Voilà. positivo o negativo. En italien. En italien, bien sûr. In italiano. Allora, siamo particolarmente contenti questa sera di avere con noi Alexandre Moreau, perché un po' capisci, tu comprends un petit peu poco. Perché è un onore appunto averlo con noi. Noi siamo a 20 chilometri dalla città natale di Maria Montessori. De la vie de naissance de Maria Montessori, c'est vrai. E siamo molto orgogliosi di questa vicinanza e di aver respirato, anche se naturalmente tutto il mondo l'ha conosciuta, questa grande intuizione. La prima domanda è relativa al tuo lavoro di regista. Cosa ha significato mettere la macchina da presa ad altezza di bambino? Oui, de réalisateur, oui. Eh bien, ce que ça signifie, c'est évidemment, à mon sens, de respecter l'enfant, puisque je ne vois pas comment je pourrais filmer un enfant depuis ma taille, et donc le filmer, ce qu'on appelle en plongée dans le cinéma, et donc pour que l'enfant se sente, qu'on sente à l'écran que l'enfant soit plus petit, que j'ai un regard condescendant vis-à-vis de l'enfant. Donc pour moi, c'est simplement un respect d'être à sa hauteur, en fait. Quindi il discorso è di essere rispettoso del bambino, di essere alla sua altezza, e non avrebbe avuto senso filmarlo dall'alto, in italiano non so come si dica, comunque come un tuffatore. Nel cinema c'è un termine per... Uno stuntman. Con questo sguardo lo farebbe sentire più piccolo di quello che sarebbe in realtà. Voilà, après, ce que je voulais aussi, c'était que être le plus proche des enfants, et je voulais qu'on se sente un petit peu enfant aussi, parce que c'est important. Moi, j'étais très ému d'être avec tous ces enfants tout petits, et j'étais très heureux d'être vraiment en proximité avec eux, donc vraiment à leur taille. Et je pense que quand on est avec des petits enfants comme ça, il faut qu'on essaye de faire revivre son enfant intérieur, de laisser revenir en tout cas. Volevo anche essere il più vicino possibile ai bambini, e volevo che chi vede il film, che gli spettatori si sentissero anche loro bambini. E essere all'altezza dei bambini mi ha aiutato appunto a riscoprire quella parte di bambino che è ancora dentro di me, e vorrei che questo facessero anche gli spettatori. Avresti girato questo film se non fossi diventato padre? Est-ce que tu aurais réalisé ce film sans être devenu père? Oui, je pense que j'aurais pu le faire, mais ce ne serait pas le même film. C'est-à-dire que la naissance d'un enfant, c'est un événement tellement bouleversant dans la vie que je pense que ça nous permet de tellement reconsidérer notre existence, que reconsidérer des choses comme l'amour. L'amour pour un enfant, c'est quelque chose qui surgit tout de suite et qui est très étrange. Effectivement, ce petit être qu'on ne connaît pas du tout, pour moi, c'était un coup de foudre. Donc,
on vit ça, et puis il y a une attention, un amour très protecteur. Enfin, il y a plein de choses qui sont reconsidérées quand on est parent, et que j'ai essayé quand même de faire passer dans le film aussi. C'est-à-dire que moi, en tant que père, je suis là aussi en tant que père, évidemment. Sì, avrei potuto farlo, ma non sarebbe stata la stessa cosa, perché una volta che sono diventato padre, emerge questo amore incredibile per tuo figlio, che è improvviso, e emergono una serie di sentimenti che, ecco, che ci fanno riconsiderare, ci fanno diventare genitori in un modo molto consapevole, molto particolare. Par exemple, si on lit un petit texte de Maria Montessori, je pense que si on n'est pas parent, on ne peut pas l'entendre de cette façon-là. Enfin, moi, Maria Montessori m'a bouleversé par sa vision de l'enfant, son amour de l'enfant et toute sa pédagogie qui est quand même très puissante, qui est considérable à mon avis, parce que c'est un projet tellement bien pensé qui non seulement concerne un enfant, mais concerne un groupe d'enfants. Finalement, dans une classe, on s'intéresse à l'enfant qui est en face de soi, on s'intéresse à l'ensemble des enfants qui sont dans la classe, et on s'intéresse finalement au devenir de l'humanité. Donc c'est un projet qui m'a bouleversé, mais elle écrit des phrases qui sont magnifiques, et on va vous lire un extrait. Mi dice che vorrebbe leggere un testo di Maria Montessori che l'ha molto colpito, e non l'avrebbe colpito così tanto se non fosse stato genitore. Il progetto di Maria Montessori, dice, è molto molto ampio e l'ha sconvolto, in quanto ci si interessa al bambino singolo, alla classe, a un insieme, a un gruppo, e alla fine al mondo intero. Allora, il testo è: chi realmente ama è invece il bambino, che desidera sentire l'adulto accanto a sé e che si compiace di attirare l'attenzione di lui sopra se stesso. Guardami, stammi vicino. La sera, quando va a letto, chiama la persona che ama e vorrebbe che non lo lasciasse. E quando noi andiamo a mangiare, il lattante vorrebbe venire con noi, non già per mangiare anche lui, ma per guardarci, per starci vicino. Mais je trouve que que Maria Montessori a des textes bouleversants, et il y a un respect très profond de l'enfant, qui est vraiment le projet de son projet éducatif, c'est-à-dire respecter vraiment profondément l'enfant dans ce qu'il fait, dans ce qu'il pense, dans ce qu'il est, en fait, pour l'aider à développer sa personnalité. Quindi dice, lo sguardo di Maria Montessori l'ha sconvolto in quanto ha un rispetto profondissimo del bambino in quello che fa, che pensa e in quello che è, e quindi in questo modo l'aiuta a svilupparsi. Elle disait que finalement, elle avait plein de façons de résumer, de synthétiser son projet éducatif, mais moi là je pense à quelque chose. Elle disait par exemple, ce que je vise, ce que la méthode Montessori vise, c'est que l'enfant puisse penser par lui-même, vouloir par lui-même et agir par lui-même. Lo scopo principale del metodo Montessori è quello di fare in modo che il bambino possa pensare da solo, agire da solo e volere, quindi sviluppare la propria volontà e agire da solo. Donc il s'agit elle disait aussi que sa méthode, c'est une autre façon de résumer, de ne pas mettre d'obstacles dans le développement naturel de l'enfant. E nel suo metodo la cosa fondamentale è non mettere ostacoli allo sviluppo naturale del bambino. Et dès qu'on voit un enfant, dès sa naissance, on voit que l'enfant, il a envie d'agir par lui-même, de penser par lui-même, de vouloir par lui-même. Dès la naissance presque, on voit ça. Et donc, il s'agit de respecter cet élan de vie qui est là devant nous.
Quindi fin dalla nascita si vede che il bambino ha voglia di pensare da solo, di volere fare le cose da solo e di agire da solo, e quindi si tratta semplicemente di non porre ostacoli a questo sviluppo naturale del bambino. Straordinario, e la dernière question, l'ultima domanda, straordinario il legame tra l'educazione, l'attenzione pedagogica e il respiro umanista, la volontà di pace, il collegamento tra la crescita serena e il futuro di pace e di accoglienza di ogni diversità. Lo diceva Maria Montessori all'inizio del Novecento, è stata candidata a 3 premi Nobel per la pace, mai vinti, ed è di una attualità molto sorprendente. Ah, si vous voulez, oui. Oui, de réaliser la paix dans le monde entier. Ah, oui. Attends, c'est que j'ai pas très bien compris la question. Qu'elle disait. De lier l'éducation de l'enfant au respiro, à la paix, à la paix, oui, à l'humanité. à l'humanité. Et elle disait que Maria Montessori a été candidate à Oui, 3 prix tout à fait. qu'elle n'a pas Qu'elle n'a pas eu, oui. Oui, tout à fait. Moi, c'est vrai que ce que je trouve aussi extraordinaire, c'est que voilà, devant l'enfant qui est voilà, face à l'enfant qui est devant nous, quand on est éducateur Montessori, moi, il se trouve que j'ai fait la formation pour devenir éducateur Montessori. Dans le cadre de ce film-là, je voulais bien comprendre ce que c'était, et donc j'ai fait la formation Montessori. Donc, quelque part, j'ai entrevu ce que c'était que être éducateur. Dice che prima di girare questo film ha seguito la formazione per essere educatore Montessori, quindi ha iniziato a scoprire cosa vuol dire questo metodo. Et donc, quand on est devant un enfant, quand on veut voilà, essayer d'interagir avec lui, eh bien, à mon sens, il faut toujours penser non seulement à l'enfant, mais à l'humanité. Quindi quando l'educatore è davanti al bambino non deve mai pensare solo al bambino, ma deve pensare anche all'umanità. C'est pas seulement, voilà, on n'est pas là que pour aider l'enfant, on est là aussi pour construire un monde nouveau. Non si è lì per aiutare solo il bambino, ma per costruire un mondo nuovo. Et ce qui est surprenant, c'est qu'on pourrait se dire, bah, le monde nouveau, le monde de paix, on va le bâtir en travaillant seulement la bienveillance dans la classe avec les enfants. Un mondo nuovo lo si costruisce, per esempio, lavorando alla benevolenza, al fatto di costruire delle relazioni di pace nella classe. C'est-à-dire en supprimant toute violence qu'on pourrait faire aux enfants. Per esempio, non sanzionando, perché non è ma ostacolando tutte le reazioni violente che potrebbero insorgere nella classe. Mais Maria Montessori, finalement, disait, elle le dit très clairement dans L'éducation et la paix. Voilà. Maria Montessori diceva che... dans le livre de L'éducation et la paix. Nel libro L'educazione e la pace. Que ce qui fait que finalement, on pourrait arrêter toutes les violences humaines et les guerres en particulier. Tutto quello che può far cessare le violenze umane, quindi le guerre, tutti i conflitti. Eh bien, c'est d'aider l'enfant à développer un esprit équilibré et un esprit fort. È aiutare il bambino a sviluppare uno spirito equilibrato e forte. Et un esprit fort, en fait, c'est quelqu'un qui va pas suivre des idées morbides, mortifères. Uno spirito forte vuol dire qualcuno che non segue delle idee mortifere, violente o comunque malate, fra virgolette.
et qui ne va pas donc se laisser diriger par des personnes violentes pour aller assassiner voilà, des gens, par exemple. Che non si lascia guidare da personaggi violenti che magari lo mandano a assassinare o le cui idee, insomma, Voilà. lo fanno. Et c'est aussi une personne qui sait ce qui l'intéresse dans la vie et qui va être du côté de la vie, justement, et pas du côté de la mort, qui va se plonger, comme on peut voir dans le film, avec concentration, avec intérêt sur des sujets qui le passionnent. Et voilà. Et qui donc fait un travail de construction et pas un travail de destruction. Quindi sarà una persona che si interessa alla vita, non tanto alla morte, che sarà capace di concentrarsi su quello che attira la sua attenzione e quindi farà un lavoro di costruzione e non di distruzione. Et un enfant équilibré, c'est aussi quelqu'un qui se rend bien compte qu'il a été bien traité pendant son enfance, il a été profondément respecté, donc il ne peut pas imaginer que lui, en tant qu'adulte ou même qu'en tant qu'enfant, il puisse ne pas respecter d'autres enfants. Parce que il y aurait une dissonance en fait dans son esprit. Quindi è un bambino che è consapevole di essere stato rispettato nella sua infanzia e quindi non riesce a concepire a sua volta di non riuscire a rispettare gli altri. C'è qualcosa di dissonante nella sua coscienza, nel non rispetto dell'altro. Voilà. Donc, je sais pas s'il y a des questions. Merci. Potrei aggiungere una cosa in quanto pubblico. Allora, Maria Montessori, marchigiana, nata a 20 chilometri da qui, a Chiaravalle. Après, je vais vous traduire à part. 3 nomination ai premi Nobel, nemmeno uno vinto. A 400 metri, ho guardato su Google Earth, la casa di Maria Montessori sta a 400-500 metri dall'estremità nord dell'aeroporto marchigiano di Ancona. Ma l'aeroporto marchigiano di Ancona è intitolato a Raffaello Sanzio. Potevano fare uno sforzo e chiamarlo Aeroporto Maria Montessori o no? Questo mi indispettisce alquanto, a dir poco. Sempre questa attenzione, con buona pace di Raffaello, di cui l'anno prossimo celebreremo l'10° centenario. Raffaello, ecco qua. Questo tenevo a dirlo. Après, je vais vous traduire à part en ce qui concerne. Voilà, grazie. Merci beaucoup. Ah, vabbè. C'est pas une question. La question, c'est la polémique avec la région. Non, mais moi, ce que je peux juste dire, c'est que Maria Montessori, c'était un génie. C'est-à-dire que vous avez, l'Italie, c'est comme Léonard de Vinci, c'est Raphaël, il y a plein de grands peintres, de grands artistes. Et en fait, si on relit la biographie de Montessori, cette femme était un génie, c'est-à-dire que quelqu'un d'exceptionnellement intelligent, qui a fait beaucoup de choses. Je veux dire, elle s'est intéressée aux droits des femmes, elle a fait de la biologie, elle a fait de la physique, elle a fait de la psychologie, de l'ethnographie. Je veux dire, elle a traduit les œuvres de Itard, elle a fait en français, en italien, je veux dire, depuis le français. C'est quelqu'un qui avait une très grande capacité intellectuelle et qui a fait une découverte énorme. Je veux dire, dans le monde entier, il y a plus de 100 000 écoles Montessori. C'est quand même considérable quand même. Merci. Dice Maria Montessori era un genio, alla stregua di Leonardo da Vinci, ha studiato tantissime cose, psicologia, etnologia, la fisica, la biologia, ha tradotto dal francese delle opere, ha studiato la filosofia. Ci sono più di 100.000 scuole nel mondo che seguono il suo metodo, quindi insomma abbiamo un tesoro. Ecco. Merci, grazie a tutti. Se volete, sì, c'è la possibilità di fare una domanda e eventualmente... Volevo ringraziare moltissimo il regista che porta in Italia questo metodo di cui dobbiamo essere orgogliosi, ma che purtroppo è non poco conosciuto, è conosciuto ma poco apprezzato. Io sono innamorata e mi sono proprio accorta del genio
Sì. tempi in cui lei ha scritto e ha studiato questo metodo, che è il metodo del bambino, poi, no? Che lei ha scoperto attraverso il bambino. Quindi volevo proprio di cuore ringraziare questa opera che sta facendo il regista, portando in Italia e facendo conoscere anche a tanto qualche insegnante che a volte conoscendo poco critica più che approcciarsi a conoscere questo metodo veramente che oggi farebbe comodo per tante cose, non per discutere per la pace. Per la pace. Grazie, grazie di cuore. Ed è sintomatico che ce lo racconti un francese tutto questo. Grazie, se volete salutarlo personalmente, poi dopo cena sarà di nuovo qui. Et alors, moi, j'étais en admiration devant ma fille. Je voyais qu'elle voulait faire plein de choses et je m'amusais beaucoup avec elle. E ammirava molto sua figlia, la osservava e vedeva che voleva fare tante cose e si divertiva con lei. Donc, elle est dans la cuisine, elle veut retirer les casseroles d'un placard. Je la laisse faire. Allora si trovava in cucina e sua figlia voleva prendere le pentole da un armadio, la lasciava fare. Elle veut jouer avec des couverts, avec des assiettes, des fourchettes, des couteaux. Se vuole giocare con dei piatti, delle forchette, dei coltelli, la lascia fare. Moi, je la laissais faire. Je faisais quand même attention, mais je la laissais beaucoup faire. Et donc, quand elle a su marcher, elle a voulu aussi, elle a voulu parcourir le monde. Elle montait sur des escaliers et toujours, je la laissais faire. E quindi la osservava con attenzione, ma comunque la lasciava fare. Quando è iniziato a camminare, ha iniziato a scoprire lo spazio, a salire su delle scale, la continuava a lasciar fare. Quand elle pleurait, j'allais tout de suite la voir pour la consoler, la prendre dans mes bras. Quando piangeva andava subito a prenderla e consolarla. Et j'étais le feu des critiques de ma famille. Ed era oggetto di critiche di tutta la sua famiglia. L'enfant doit apprendre à être seul, à apprendre à se consoler par lui-même, par exemple. Gli dicevano che il bambino deve imparare a consolarsi da solo, deve imparare a stare da solo. Il y a des jeux pour les enfants, pourquoi tu lui donnes une fourchette? Esistono giochi per i bambini, perché le dai una forchetta, per esempio. Il y a des ballons, pourquoi tu lui donnes une orange? Se ci sono delle palle per giocare, perché le dai un'arancia, Voilà. Pourquoi tu la laisses jouer avec de la boue, etc. perché la lasci giocare con il fango e così via. Voilà. Et donc, je ne savais pas trop comment m'y prendre et j'ai découvert Maria Montessori, grâce à vous, l'Italie. E quindi non sapeva come difendersi e quindi ha scoperto Maria Montessori. Je leur ai fait lire Maria Montessori, mais ça n'a pas marché. Je leur ai fait lire. Avrebbe voluto far leggere alla sua famiglia Maria Montessori, ma ecco, Et ça n'a pas marché, ils ne comprenaient pas. non capivano comunque. Donc j'ai dû aller plus loin E quindi ha Pour leur dovuto fare di più. pour leur faire comprendre Montessori. Mais moi, je dois dire que quand j'ai découvert Montessori, je n'y croyais pas beaucoup non plus. Per far scoprire Maria Montessori ha dovuto appunto fare di più e lui stesso quando ha iniziato a leggere non ci credeva neanche tanto lui. Comment imaginer que dans une classe avec une trentaine d'enfants, eh bien, il y ait le calme, les enfants jouent, travaillent dans le calme sans se disputer. Com'è possibile che in una classe dove ci sono una trentina di bambini piccoli tutti giochino, che ci sia calma, che giochino senza litigi, che non ci siano rumori insomma esagerati? Comment est-ce possible que des enfants développent le sens de l'ordre, le sens du beau, et qu'une fois qu'ils rentrent chez eux, ils demandent aux parents de ranger leur chambre, de décorer leur maison?
Com'è possibile che dei bambini così piccoli sviluppino il senso del bello e dell'ordine e una volta che tornano a casa chiedono ai loro genitori di mettere a posto la camera o di decorare, di fare delle decorazioni, per esempio? Et comment est-ce possible qu'un enfant qui a 5 ans et demi puisse se passionner pour sache lire déjà et puisse se passionner par exemple pour l'analyse grammaticale? Com'è possibile che un bambino di 5 anni e mezzo sappia già leggere e si appassioni all'analisi grammaticale, per esempio? Et donc, tout ça me semblait incroyable, et donc c'est pour ça que j'ai commencé à creuser ce sujet, et je suis allé voir des éducateurs, des écoles, et j'ai trouvé l'école que vous allez voir tout à l'heure. Quindi si è appassionato a questo argomento e ha iniziato a visitare diverse scuole montessoriane e ha scelto questa scuola dove ha girato il film che vedrete. Donc j'ai passé 2 ans et demi dans la classe de Christian pour faire ce film-là. Ha passato 2 anni e mezzo nella classe dove vedrete che è stato girato il film. Et une fois le film terminé, évidemment, je l'ai montré à ma famille. E una volta che il film era finito l'ha mostrato alla sua famiglia. Et je ne sais pas pourquoi, mais ça n'a pas bien marché. Ok. Ma non ha funzionato ancora una volta. Alors, soit le film est mauvais, soit c'est trop dur de changer des adultes. O il film non è fatto bene, oppure è molto difficile cambiare degli adulti. Voilà. Et j'ai même une amie qui est assez proche de moi, qui n'a jamais voulu voir le film, tellement elle a des préjugés. Addirittura un amico molto vicino, un'amica, che ha talmente tanti pregiudizi che non ha voluto vedere il film. Donc voilà, j'espère que ce film vous fera découvrir Montessori je pense dans vraiment l'essence de Montessori, dans ce qu'il y a de plus vrai, parce que je pense que cette classe est exemplaire. Quindi spera che questo film vi faccia scoprire Maria Montessori in quello che è più profondo e più vero del suo messaggio, che è comunque esemplare. Et que peut-être, effectivement, vous verrez l'enfant d'une autre manière. Voilà, parce que moi-même, quand j'ai passé, après avoir passé pas mal de temps dans cette école-là, ça a quand même beaucoup changé de choses. Ça a quand même transformé mon regard sur l'enfant. E spera che possiate anche cambiare lo sguardo che avete sui bambini, perché è quello che è successo a lui avendo trascorso tutto questo tempo in questa scuola montessoriana. Voilà. Grazie. Grazie Alexandre. Je peux dire ce cahier? Je peux dire ce cahier? Ok. Questo è un quaderno e Alessandro ci tiene molto a che vengano scritte qui dentro le vostre opinioni. Insomma, quindi alla fine lui vi invita a scrivere magari un giudizio del film, considerando il fatto che ha trovato una notizia negativa, cioè un commento negativo solamente a Marsiglia. Questo non vuol dire che stasera voi dovete scrivere di negativo, giusto Alexandro? Però insomma, ecco, lui ci tiene molto a che voi esprimiate la vostra opinione. In italiano chiaramente, perché poi dopo noi lo tradurremo e cambieremo tutte le parole. Anche un disegno, dice. Potete fare anche un disegno. Grazie Alessandro, ci vediamo tra un'ora e qualcosa, un'ora e 3/4. Allora, questo momento è particolarmente prezioso anche perché davvero abbiamo avuto la grandissima opportunità di avere l'autore qui con noi che tiene molto anche a questo feedback con il pubblico, tiene molto alle le impressioni, le emozioni, le sensazioni che la visione di questo film ha suscitato. Girato, o girerà adesso Carmine, non lo so, il quaderno nel quale siete invitati a scrivere un vostro pensiero, una valutazione, un'idea, un riscontro di qualsiasi tenore sia rispetto alla visione del film. Direi di fare di nuovo un applauso a Alessandro, anche per questo. Prego, sedetevi pure. Questo impegno appassionatissimo, quello che colpisce di questo giovane regista è proprio la passione che ha messo nello sguardo così intenso, amorevole e appassionato sulla realtà dell'infanzia. Grazie anche a Emanuela Sbriscia Fioretti, un applauso anche a lei che ci aiuta nella traduzione.
Rispetto all'incontro che abbiamo vissuto prima nella proiezione pomeridiana, Alexandre ci chiedeva di iniziare con una domanda che venisse dal pubblico. Quindi abbiamo qua il valletto Carmine che... Grazie. Sì, Però se le c'è mani qualcosa, se alzate. no inizia lui con una domanda, no? Volevi faire una Oui, question? eh bien, je crois qu'il y a des enseignants dans la classe, dans la salle. Et voilà, je voudrais savoir si des enseignants qui ne pratiquent pas Montessori, il y a aussi peut-être des parents qui avaient des préjugés justement sur Montessori, parce que voilà, en France, on a beaucoup de préjugés encore sur la pédagogie Montessori. Donc ça m'intéresse de savoir parmi vous s'il y en a qui ont vu d'une autre manière justement la pédagogie Montessori grâce à mon film. Et puis en tant qu'enseignant aussi, si vous êtes... qu'est-ce que ça interroge chez vous, cette pratique-là de Montessori? Una domanda vorrebbe- tranquilla per rompere il ghiaccio, scusa, adesso prego. Allora, è interessato a sapere, pensa che ci siano molti insegnanti e magari anche dei genitori, che cosa vi ha colpito di questo film, e anche è interessato a sapere se c'è qualcuno che aveva dei pregiudizi sul metodo Montessori, perché dice che in Francia molti hanno pregiudizi sul metodo Montessori, e se questo film ha cambiato qualcosa nel vostro modo di vedere il metodo. Buonasera, non sono un insegnante, sono un genitore e è interessante il fatto che io ho vissuto 11 anni in Olanda e non conoscevo il metodo Montessori, l'ho scoperto lì. Mia figlia è andata per alcuni anni in una scuola Montessori e ho scoperto anche che poi lei era originaria di qui, per cui paradossalmente credo che ancora in Italia ci siano molti pregiudizi e che sia anche ancora molto difficile diffondere e convincere di questo metodo. Recentemente mia figlia, che adesso... Scusa, sì. Mia figlia adesso va in una scuola elementare qui da noi, a Senigallia, e proprio quest'anno lei è in quinta elementare, si è trasferito un bambino che viene da una scuola Montessori, l'unica insomma qui vicino, perché i genitori non erano contenti di quel metodo, in quanto il bambino non era confrontato con i voti, con un giudizio. Grazie. Ah oui, c'était pas d'accord. Chiede se c'è proprio una domanda oppure era solo... No, era semplicemente, non era una domanda, voleva essere un racconto a conferma di quanto diceva lui inizialmente, perché di questa difficoltà, appunto, di questo pregiudizio che ancora è difficile da provare. Io invece con mia figlia ho provato esattamente il contrario, insomma, quello che poi abbiamo visto nel film. Grazie. Buonasera, anzitutto i complimenti, sono un genitore anche io e vorrei sapere se queste scuole in Francia, penso che anche in Olanda, non lo so, almeno da noi, io sono originaria del Messico, dello stato di Chihuahua, e sono private, tra l'altro molto costose e non lo so io in Francia, parlo per quel che io sono, per quel che non so signora. Niente, mi piace, Meteo Montessori l'ho letto e adesso con il film è veramente, grazie, veramente spettacolare, mi è piaciuto molto. Questo che non le confrontano,
a dare il giudizio, beh, qualcuna riserva me la tengo. Tutto qui. En France, depuis quelques années, il y a un grand mouvement en faveur de Montessori. Et aujourd'hui, il y a à peu près 450 écoles privées en France, Montessori, et 1000 classes dans le public qui sont donc gratuites. Quindi in Francia c'è un grande movimento negli ultimi anni in favore del metodo Montessori. Attualmente ci sono circa 450 scuole private e circa 1000 classi nella scuola pubblica. Oui, voilà, il y a des classes qui sont Montessori. Voilà. Quindi in una scuola pubblica ci sono delle classi che adottano il metodo Montessori. Et souvent, ce sont donc les professeurs qui se forment eux-mêmes à Montessori par leurs propres moyens et qui achètent le matériel par leurs propres moyens, des fois avec l'aide de la mairie. Di solito succede che sono gli insegnanti che decidono di seguire una formazione Montessori e che acquistano con i propri mezzi anche il materiale, oltre a seguire la formazione con i propri mezzi, si procurano anche il materiale con i propri mezzi. Il faut savoir aussi qu'en France, il y a des villages qui ont des écoles qui sont sur le point de fermer, qui n'ont pas beaucoup d'enfants, et la mairie a la volonté justement de les transformer en écoles Montessori pour faire venir des gens, et donc ça marche. Parce qu'il y a des écoles, voilà, des écoles publiques qui se sont mises à Montessori et qui donc du coup font venir pas mal de gens, soit pour s'installer ou en tout cas pour que les enfants viennent dans cette école. E succede anche che ci sono diverse scuole di piccoli paesi che stanno perdendo, cioè hanno pochi bambini e l'amministrazione di quei paesi decide di trasformare le scuole in scuole Montessori anche per richiamare bambini e quindi questo un po' funziona nel promuovere insomma anche il metodo. Sono distante da queste cose. È encomiabile il fatto che lui ce le presenta e ce le faccia conoscere. È indubbio che questo sistema è un sistema validissimo, non c'è che dire. Grazie. Merci parce que fait connaître. Oui, merci. Moi, je sais que c'était mon objectif de bien faire comprendre cette méthode. Et donc, comme je disais en introduction, en fait, les livres de Maria Montessori sont parfois très beaux, très émouvants sur certains passages. C'est très beau. Mais cela dit, on n'a pas forcément l'idée de comment ça fonctionne réellement. Et là, c'était mon objectif de bien montrer comment ça fonctionne et d'expliquer aussi les éléments théoriques de sa pédagogie. Il suo scopo era proprio quello di far conoscere questo metodo. Dice ci sono i libri di Maria Montessori che sono diffusi, sono conosciuti, abbastanza conosciuti, anche molto emozionanti in certi passaggi, però il suo scopo era proprio quello di far capire come funziona in pratica, perché spesso magari si conosce in teoria a grandi linee come funziona il metodo Montessori, ma non si sa di fatto cosa succede nella pratica quotidiana, nella routine, diciamo, nella quotidianità. Buonasera, io sono un insegnante, prima ero insegnante di scuola primaria, ora sono insegnante di scuola secondaria e di un grado che poi forma i futuri insegnanti.
l'anno scorso siamo stati 2 anni fa a visitare la scuola montessoriana di Chiaravalle, così come la scuola libertaria. Sono nuove scuole piuttosto originali, piuttosto creative, alternative, e questo è stato gradito ai miei alunni. Continuo dopo, continuo adesso, una cosa alla volta. Quindi non posso dire che ci siano pregiudizi. Abbiamo riflettuto sull'esperienza svolta e di ogni esperienza abbiamo valutato i lati positivi, così come i lati negativi che ci sono quando si prende un modello in modo totale, si decide di far seguire al proprio figlio un metodo educativo per tutto il percorso scolastico, non limitandosi alla scuola d'infanzia, proseguendo poi alla scuola primaria. Chiede che cosa Ecco, vado alla avete trovato domanda. di negativo. Per esempio il silenzio nella scuola montessoriana. Noi siamo stati a Chiaravalle alla scuola d'infanzia, siamo stati anche alla scuola primaria. Il silenzio, l'utilizzo di questo materiale antico, desueto, e un'altra cosa, la mancanza di esperienzialità riguardo esperimenti di scienze, queste cartine geografiche, queste cose d'incastro. Insomma, gli alunni sono stati piuttosto perplessi di alcune parti di questo metodo, non di tutte. Alors, moi, en tout cas, ce que je peux dire, c'est que Maria Montessori disait que le critère d'évaluation d'une classe, c'est la joie manifestée par les enfants. Et je trouve que c'est un bon... Enfin, moi, ça me satisfait, en tout cas. Voilà. Quindi lui dice, Maria Montessori diceva che il criterio di valutazione di una classe è la gioia manifestata dai bambini, e quindi questo a lui convince parecchio. Après, moi, avec mon regard, parce que bon, je connais bien vraiment Montessori, et c'est vrai que quand j'observe des classes, j'ai souvent beaucoup d'observations à faire, beaucoup de remarques à faire aussi, des fois sur le matériel, l'état du matériel, ou des postures d'adultes que je ne trouve pas forcément très convaincantes, etc. Poi è vero che quando si osserva una classe, lui stesso che ne ha osservate diverse, trova sempre dei difetti, delle carenze, o comunque delle osservazioni da fare riguardo il materiale o anche l'atteggiamento degli adulti rispetto ai bambini. Voilà. Je ne sais pas s'il y a une autre question. Torniamo anche alla scelta tua di raccontare attraverso il cinema documentario questa esperienza. Ecco, cosa significa abbassare la macchina da presa ad altezza di bambino? Cosa ha rappresentato? Oui,
Ben, moi, je pense qu'effectivement, il faut mettre... enfin, pour moi, c'est une question de respect de l'enfant que de le filmer à sa hauteur. On essaye... Enfin, pour bien comprendre l'enfant, il faut se rapprocher de lui. Il ne faut pas le prendre de haut, ce qui est le cas si on se met en surplomb, en fait, de l'enfant. Et il ne faut pas peut-être non plus le prendre trop grand qu'il ne l'est, et donc ce serait dans le cas inverse où la caméra est vraiment très ras du sol. Donc moi je voulais essayer de trouver la bonne hauteur, la bonne distance par rapport à l'enfant et la plus respectueuse. Il m'a semblé que c'était de se mettre à son niveau. Per lui è una questione di rispetto, essere all'altezza del bambino lo mostra al suo effettivo livello, cioè l'osservatore si mette al suo livello e è molto diverso che riprenderlo per esempio dall'alto e quindi farlo sembrare più piccolo di quello che è, oppure anche dal basso in cui magari lo ingigantisci e comunque falsi questo rapporto che invece lui vorrebbe che fosse a livello proprio del bambino. Un'altra domanda mi viene in mente pensando il contesto attuale, che non è solo da un punto di vista tecnologico completamente diverso dal tempo in cui Maria Montessori pensa a questo progetto pedagogico. Noi siamo adesso nel tempo del digitale e che, ripeto, non significa solo usare altri mezzi, ma un'antropologia e un modo di relazionarsi alla realtà molto diverso. Pensi che la cultura digitale renda ancora più necessario un metodo come quello di Maria Montessori oppure lo esclude dalla contemporaneità? Moi, je crois que c'est la même réponse que tout à l'heure, quelque part. C'est-à-dire que l'enfant, si on le sent heureux, épanoui, on sent qu'il grandit grâce à cette pédagogie-là, voilà, tout est gagné. La risposta è simile a quella precedente, cioè se vediamo che il bambino è felice e diciamo si esprime in tutta la sua pienezza, abbiamo comunque vinto in un certo senso. Et puis, on sait que effectivement, c'est important pour un enfant eh bien, de pratiquer une vie sociale. Hein. À partir de 3 ans, Maria Montessori parle d'embryon social. Il commence à prendre conscience vraiment des autres et de vouloir aimer jouer, travailler avec les autres. Donc il y a ce côté-là, il y a la vie sociale. È importante per un bambino a partire dai 3 anni avere una vita sociale, quindi potersi confrontare con altri, amare, giocare, relazionarsi con altri bambini e adulti. Et puis pour le bon développement de l'enfant, eh bien, il est important aussi que l'enfant puisse se déplacer beaucoup, utiliser ses mains, utiliser sa motricité fine et grossière en fait. Hein, et également raffiner ses sens, en fait, tous les sens. E per lo sviluppo del bambino è molto importante che possa muoversi, che possa utilizzare le sue mani, sviluppare tutti i suoi sensi. Voilà. Et donc, il semble que utiliser, par exemple, des nouvelles technologies dans la classe, ce ne soit pas du tout nécessaire, indispensable pour le développement de l'enfant. Et par ailleurs, il peut toujours l'utiliser chez lui si vraiment on estime que c'est nécessaire. Aujourd'hui, la science a plutôt tendance à dire que écartons les enfants des nouvelles technologies. Même la télé, c'est même recommandé pas avant 6 ans, quoi. Di fatto lui pensa che l'utilizzazione delle nuove tecnologie in classi di bambini non sia di fatto necessaria per il loro sviluppo e può sempre essere disponibile anche a casa, anche se la scienza è sempre più
tende sempre più a mettere in guardia dall'uso della tecnologia nei bambini, anche della televisione per esempio, nei bambini più piccoli di 6 anni. Voilà. Est-ce qu'il y a une autre question? E io volevo sapere un suo parere sulla motivazione per la quale, nonostante ci siano diverse dimostrazioni a livello statistico e scientifico, come per esempio questo documentario, perché ci sia ancora questa difficoltà nell'abbattere i pregiudizi di questo metodo. C'est une très bonne question. Pourquoi il y a encore des préjugés? Parce que les gens ne veulent pas chercher à connaître, parce que justement, ils ont... peut-être que c'est l'éducation qui fait ça. On est aussi... on a appris des choses, on a entendu dire des choses, et quelque part, ça arrange sans doute... ça nous arrange, ça nous conforte dans des convictions, donc que ce qu'on a vécu, parce que c'est vrai que c'est difficile. Moi, je vois des témoignages de parents, des fois, ou d'instits qui disent « mais pourquoi j'ai pas connu ça avant ?» Donc c'est une remise en cause des fois très forte. Et donc cette remise en cause, tout le monde n'est pas prêt à l'accepter. Dunque, probabilmente perché non abbiamo voglia di conoscere cose nuove e soprattutto queste cose nuove ci destabilizzano, diciamo, le nostre sicurezze. C'è comunque qualcuno che dopo aver visto questo film dice ma perché non l'abbiamo conosciuto prima? E quindi ecco lo scopo, diciamo, del film, che è proprio quello di trasmettere un messaggio nuovo, pur essendo... però probabilmente questo è il motivo, cioè siamo un po' fissi nelle nostre abitudini e questo, il messaggio di Maria Montessori, ci viene a scardinare. È curioso perché queste cose nuove hanno 100 anni. C'est curieux parce que c'est une nouvelle chose en 100 ans. Oui. Mais Maria Montessori déplorait les préjugés à l'égard de l'enfant, et puis à l'égard de sa pédagogie très très vite. Très très vite. Ça bouleverse tellement les représentations de l'école. Moi, ça m'a bouleversé. D'ailleurs, c'est pour ça que j'ai même voulu faire la formation d'éducateur, parce que j'ai été bouleversé aussi par ce que je voyais dans cette classe, et je voulais vraiment bien comprendre. Dice sì, effettivamente Maria Montessori stessa odiava i pregiudizi, ma molto presto il suo metodo è stato oggetto di pregiudizi, perché è talmente rivoluzionario rispetto a un'educazione classica, scolastica, che uno viene sconvolto da questo tipo di metodologia. E lui stesso, che ha seguito la formazione per educatori montessoriani, era inizialmente sconvolto da questa nuova metodologia. Fondamentalement, je pense que ce qui est très fort, c'est que avec Montessori, on se rend compte que le maître est presque pas nécessaire. Et donc ça, c'est difficile à accepter pour quelqu'un qui est enseignant et qui se croit tout puissant, qui pense que vraiment il a autorité. Il doit enseigner, il doit apprendre tout à l'enfant, et que l'enfant, c'est une coquille vide qu'il faut nourrir en permanence. Mais non, en fait, on se rend compte que l'enfant, il a un potentiel extraordinaire et qu'il faut très peu de choses pour qu'il apprenne par lui-même. In effetti il problema fondamentale è che con il metodo Montessori ci si rende conto che il maestro, l'insegnante, è praticamente inutile. E questo sicuramente sconvolge la visione che abbiamo dell'insegnante come un essere, tra virgolette, onnipotente, che deve nutrire il bambino come se fosse un guscio vuoto in cui devo inserire delle informazioni, delle nozioni. In questo caso invece capiamo che il bambino ha tutte le potenzialità per svilupparsi. Intanto grazie per questo film che
che è uno straordinario atto d'amore verso l'infanzia e un grande atto di fiducia verso il potere sconfinato dell'infanzia, e che da questo punto di vista mi ha ricordato un film francese di poco più di 40 anni fa di François Truffaut, che è Gli anni in tasca, L'argent de poche. Non so se... In quel film il potere, appunto, come dicevo, senza confini dell'infanzia viene simboleggiato in tante maniere, viene rappresentato in tante maniere. Ce n'è una che ha dell'incredibile, cioè un bambino che a un certo punto viene lasciato solo dalla mamma perché la mamma ha scordato qualcosa di sotto la spesa, e il bambino rimane solo in cucina. A un certo punto, seguendo un gattino che sta giocando sopra il davanzale, il bambino, per seguire il gattino, addirittura si sporge, cade di sotto, tutti quanti i passanti, no, sconvolti. Il bambino si alza su e dice Grégory fatto boom. Si chiamava Grégory questo bambino, quindi incolume, eccetera. È una scena molto simbolica, che però il cui significato ritrova in questo film, cioè il potere che ha il bambino come padre dell'uomo, no? Diceva Maria Montessori. Symbolique de la puissance de l'enfant par rapport à ce que nous pensons de lui. Aggiungo due brevissime cose. Io sono insegnante, però insegno nella scuola secondaria, quando appunto sento parlare di un metodo appunto che trova qualcuno diffidente, che addirittura suscita scetticismo, perché è di 100 anni fa, perché appunto sarebbe obsoleto nei materiali. Cioè, d'altra parte, scusate, ma la didattica oggi delle competenze, no? In cui il discente dovrebbe avere una sua centralità, ma lei l'aveva capito già 100 anni fa questo qua, no? Cioè, oggi non diremo mai che è obsoleto, oppure in via appunto di obsolescenza, quello che è una didattica centrata sull'allievo. Quindi se non lo diciamo per queste ultime, no, innovazioni didattiche, perché dovremmo dirlo? Per un'intuizione geniale che ha avuto Maria Montessori appunto un secolo fa. Avait déjà découvert un siècle, il y a un siècle, donc pour avoir les préjugés par rapport. E l'ultima cosa che voglio dire è che, a mio avviso, io sono di Chiaravalle, quindi, come dire, fin da piccolo ho respirato un'atmosfera intrisa di centralità dell'educazione. Ecco, io credo che parlare di Maria Montessori, riducendola, riconducendola soltanto, tra virgolette, al suo metodo, sia una forzatura. Maria Montessori è stata una scienziata, è stata una filosofa. Già la stessa parola pedagogista è inadeguata, perché Maria Montessori è il punto di fusione, di convergenza fra una visione scientifica e una visione umanistica. È come la pioniera di un nuovo umanesimo. E vi invito a leggere i suoi libri, non le sue teorie, proprio i suoi principi, le sue argomentazioni. Anche chi è lontano dal mondo della scuola, oppure chi ha una visione didattica, metodologica lontana, troverà comunque tantissimo su cui riflettere, su cui basare un nuovo umanesimo. Io credo che sia questa una chiave di grande attualità di Maria Montessori, che veramente sbaraglia e spariglia tutto quello che si sente dire pro o contro, come se si fosse in una curva nord o in una curva sud. Io penso che non si vada molto lontano se riduciamo tutto quanto a una specie di duello pro o contro Maria Montessori, o meglio, contro il suo metodo. Donc, il faut lire ces livres parce qu'on ne peut pas réduire le débat à pour ou contre la méthode, mais il faut aller voir ce qu'elle disait. Et effectivement, même ceux qui ne sont pas pour la méthode trouveront quelque chose dans ça.
Oui, merci beaucoup, je suis tout à fait d'accord. C'était effectivement, c'est une femme qui a étudié la philosophie, l'ethnologie, la physique, la philosophie, donc la médecine, psychiatre, donc elle a étudié beaucoup de choses. Sì, decisamente d'accordo. Maria Montessori ha studiato la medicina, la psichiatria, l'etnologia, la filosofia, la fisica. Et elle a milité pour le droit des femmes au début de sa vie. Et donc elle était déjà invitée à des congrès internationaux, très très jeune. Ha lottato per i diritti della donna all'inizio della sua vita, è stata invitata a corsi internazionali quando era ancora molto giovane. Et elle avait plein de façons de résumer son projet. En fait, elle disait par exemple que son projet, c'était d'enlever tous les obstacles au libre développement de l'enfant. Il suo progetto era quello di togliere tutti gli ostacoli al libero sviluppo del bambino. Développer le potentiel humain. Sviluppare il potenziale umano che c'è nel bambino. J'aime beaucoup, je pense que c'est vraiment exceptionnel. Elle disait aussi que son projet, c'est un mouvement en faveur de la libération de l'enfant, en faveur des droits de l'enfant et de sa libération. E il suo progetto era un movimento in favore della liberazione del bambino e in favore dei diritti del bambino. Donc on voit bien que ça n'était pas juste apprendre à lire ou à écrire. Quindi certamente non ci si limita a imparare a scrivere e a leggere, insomma. Et je pense qu'il y a pas mal de personnes, de journalistes et aussi d'enseignants qui se sont rejoints, qui ont rejoint son mouvement au début du XXe siècle. Ci sono molti insegnanti, giornalisti che si sono uniti a questo movimento all'inizio del XX secolo. Ils l'ont rejoint parce que elle était très connue pour avoir fait lire les enfants à 5 ans. E soprattutto perché lei è riuscita a far leggere i bambini a 5 anni. Mais il y en a aussi beaucoup qui ont compris que derrière tout ça, il y avait l'idée de fabriquer un monde nouveau. Ma molti in realtà hanno capito che dietro il suo progetto, dietro tutto il suo pensiero, c'è l'idea di costruire un mondo nuovo. Un monde nouveau avec des personnes, justement, des êtres humains libérés de leur peur, ayant pleine connaissance de leur potentialité. Con delle persone che sono liberate dalle proprie paure e consapevoli delle proprie potenzialità. Et des personnes qui ont envie d'agir sur le monde et qui ont envie d'agir sur le monde. Persone che hanno voglia di agire nel mondo, di lasciare un'impronta. Donc moi, c'est vrai que je suis très très sensible à cette femme. J'ai lu bien sûr l'intégralité de ses livres et je vois l'ampleur de son travail, de sa réflexion, quoi. C'est une femme qui a actualisé en permanence aussi son travail, ses recherches en fait, parce que Montessori, on peut quand même le définir de manière assez précise, assez scientifique, en disant finalement on construit un environnement, on réfléchit, on installe un environnement pour l'enfant. Donc c'est une salle de classe, par exemple, essentiellement, en 3-6 ans. Il metodo Montessori lo si può concepire in modi diversi. Si può dire costruiamo un ambiente adatto a una classe per bambini da 3 a 6 anni. Voilà, ça pour les enfants de 3 à 6 ans, voilà, c'est une classe avec du matériel spécifique. Voilà. Quindi una classe con del materiale specifico. Et c'est aussi une posture d'adulte. E questo è comunque un atteggiamento d'adulto. Une posture d'adulte. Et cette posture d'adulte doit répondre en fait le mieux possible aux besoins de l'enfant.
Ecco, l'atteggiamento dell'adulto deve essere quello di rispondere il meglio possibile, nel modo migliore possibile, al bisogno del bambino. Voilà. Et donc, la posture de l'adulte et l'environnement, en fait, comment on l'imagine? Eh bien, en connaissant les caractéristiques de l'enfant. Quindi l'ambiente e l'atteggiamento dell'adulto sono immaginati, sono immaginati conoscendo quali sono le caratteristiche del bambino. Voilà. Et donc, la connaissance de l'enfant, on l'a à travers ses observations personnelles, mais aussi à travers la littérature scientifique, évidemment. E questa conoscenza del bambino la si ottiene osservandolo, quindi osservando il bambino stesso, ma sicuramente attraverso anche la letteratura scientifica. Et elle, quand même, une de ses grandes conquêtes, une de ses grandes trouvailles, c'est d'avoir observé que l'enfant avait une capacité de concentration. E una delle sue maggiori scoperte è quella di aver osservato che il bambino ha una capacità di concentrazione. Au début du XXe siècle, on n'imaginait pas qu'un enfant de 4 ans puisse avoir une capacité de concentration. Voilà. Mentre all'inizio del XX secolo di certo non ci si immaginava che un bambino potesse concentrarsi, avere una capacità di concentrazione. Voilà, et en fait, comment grandir, comment construire une pensée si on n'a pas de concentration? C'est impossible. Come si può crescere se non si ha capacità di concentrazione? Come si può costruire un pensiero proprio? Voilà. Donc, si on n'est pas capable de penser, on est donc soumis au vent de l'histoire, et c'est pas très rassurant pour l'umanité. Allora, se non siamo capaci di pensare, siamo sottomessi alle tempeste della storia, diciamo, e quindi Voilà. non abbiamo un futuro molto roseo. Ecco. Donc voilà voilà les réflexions que j'ai par rapport à cette intervention. Con le sue riflessioni. Allora lo aspettiamo a Chiaravalle il prossimo anno per festeggiare i 150 anni della nascita di Maria Montessori. Avec plaisir. Con piacere. Ha anche proposto che a Chiaravalle si faccia una statua dedicata a Maria Montessori, prima c'era una ma ce n'è un'altra. Allora concludiamo questa bella serata con un applauso di nuovo al nostro amico Alexandre. Ha promesso che tornerà a Chiaravalle, quindi lo rivedremo molto volentieri. Merci beaucoup, buonasera, buonanotte, ai prossimi appuntamenti. Grazie.